Sarà una sorpresa perfetta per Topolino Minnie, è bello avverti ritrovato Grazie ma, come sono arrivato qui? Ho seguito i fuochi d'artificio Hai visto i fuochi d'artificio? Ah ah, mi hanno portato a te La sorpresa per il tuo compleanno è rovinata Non fa niente, la cosa più importante è che tu non sia più persa Persa? Io? Non mi sono mai persa Ah no? Topolino, secondo te io sono una che viene qui e che si perde? Oh beh, può darsi, insomma no Spero proprio di no Bene, propongo di tornare su, forza ragazzi Ragazzi? Ah, con chi stai parlando? Con Pippo e Paperino, stavano proprio dietro di me E ora si sono... Persi? Marco! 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 Aspetta un attimo, ma se tu sei qua giù Chi c'è sul palco? Ehm, ci ho lasciato Paperina Ma sta tranquilla, le ho detto di non fare sciocchezze E ora un personaggio senza tempo del vecchio West Paperina Crocket Vengo dallo splendido Tennessee Non c'è un'ottetta più carina di così Inizio lo shopping di lunedì E non smetto fino a venerdì Paperina Crocket Oggi l'amate così Paperina Paperina Ciao ragazzi, stavo giusto andando a fare i compere Serve niente? Beh, per il momento è tutto dall'House of Mouse Coraggio Mike, portaci fuori da qui Ci puoi scommettere Servizio perso e ritrovato per il Topo Club Offerto da Perso e ritrovato di Scuttle Dagli arricciospice ai rari esemplari di Sofia Blabla Lui ritrova tutto Scarpette di cristallo Oh cielo, sono le mie La coda di Hi-Ho Grazie per averla trovata Lampade magiche La prendo io Ho addirittura una testa Perso e ritrovato di Scuttle È molto probabile che lui abbia qualcosa del vostro mondo Potrebbe sbagliare a dare il nome agli articoli È tutto per ora Ci vediamo presto Buon comprensione Oh ragazzi, grazie